Insieme, beati i puliti cuore, perché vedranno Dio. Beati i puliti cuore, perché vedranno Dio. Del Signore è la terra e quanto contiene, l'universo e i suoi abitanti. E Lui, che l'ha fondata sui mari e sui fiumi, l'ha stabilita. Beati i puliti cuore, perché vedranno Dio. Chi salirà al monte del Signore? Chi starà nel suo luogo santo? Chi ha a mano innocente è il cuore puro, chi non pronuncia la risogna. Beati i puliti cuore, perché vedranno Dio. Questi otterranno benedizione dal Signore, giustizia e Dio sua salvezza. Ecco la generazione di recetta, che cerca il suo volto, che vedranno Dio.